Isola dei Famosi 2023, Luca Di Carlo, amico di Staller, è un concorrente. Cast e quando inizia? Isola dei Famosi 2023, continuano ad arrivare nuove indiscrezioni e anticipazioni. In particolare tutti vogliono conoscere chi sbarcherà sull'isola, in tal senso le ultime news riguarderebbero Luca Di Carlo. Il miglior amico di Ilona Staller. Il suo nome non è certo nuovo al programma, considerando che lo scorso anno era ospite fisso in studio. Chi abbia deciso dunque di passare dall'altra parte della barricata? Ecco quello che sappiamo. Luca Di Carlo, 45 anni, soprannominato l'avvocato del diavolo, occhiali sempre indosso e una simpatia sconfinata. Questo l'identikit del possibile naufrago. Non solo. Come detto, è il miglior amico di Ilona Staller. Ad anticipare il suo nome quale concorrente è stato il settimanale Nuovo. Queste le sue prime parole ai lettori del magazine. Nella scorsa edizione Del Resto è stato uno dei nomi più cliccati in rete e la sua partecipazione al programma potrebbe rivelarsi quindi più che azzeccata. Ma il suo non è il solo nome a circolare in queste ore. Si parla ad esempio anche di Loredana Lecciso e Jasmine Carrisi. La proposta, riporta Il Tempo, starebbe allettando mamma e figli che starebbero valutando seriamente di prendere parte alla nuova edizione dell'Isola. Da quanto si apprende il programma, che riscuote sempre un grande successo mediatico, vedrà alla conduzione l'imprescindibile Larry Blasi. La messa in onda è attesa per la primavera e comunque subito dopo la fine del GF VIP di Alfonso Signorini per evitare, chiaramente, eventuali interferenze, anche perché entrambi i programmi vanno in onda su Canale 5. Per quanto riguarda la squadra di conduttori, Larry Blasi non sarà sola, al suo fianco ci sarà quest'anno anche Vladimir Luxure al posto di Nicola Savino e Enrico Papi. Că poate fac doar lucruri care-mi plac. Poate nu mă îmbrac la costum, poate nu-mi spun minciuni. Sunt liber să fiu stăpân pe ce fac și ce spun, știi? Nimic nu mai e la fel. Copilăria s-a maturizat sever. S-a lovit până acum de fel de